Bentornati e bentrovati a tutti a Storie. In questo viaggio così interessante che stiamo componendo in queste ultime settimane attorno alla lirica greca che si sviluppa in un periodo molto importante di trasformazione per il mondo greco, una lirica che abbiamo visto è declinata in alcuni generi letterari ben precisi che sono dettati dal metro con cui venivano scritte le poesie. Il primo metro abbiamo visto è quello dei giambi, quello delle invettive e poi abbiamo aperto una lunga parentesi dedicata un po' all'elegia che è un componimento interessantissimo perché cerca di partire da una situazione di dolore, di dispiacere, di disumanità per incitare gli uomini alla costruzione di un'etica comune, di un'etica condivisa, di valori condivisi che siano tali per tutti. L'abbiamo vista applicata in Callina, l'abbiamo vista espressa mirabilmente in Tirteo, il poeta degli Spartani, adesso la stiamo vedendo in Mimnermo. Mimnermo è una figura emblematica e significativa per tanti motivi, un po' perché lui cerca di coniugare, come abbiamo già detto in altre puntate, quello che è il valore razionale di un'etica con il valore emotivo di un'etica, quindi non soltanto un'etica a misura di ragione, ma un'etica anche e soprattutto desiderosa e, come dire, implicante, necessariamente implicante anche una dimensione affettiva, sentimentale. Noi non possiamo proporre dei valori che siano soltanto giusti, dobbiamo proporre dei valori che siano anche felici, che rendano anche gli uomini felici. Ma in questa ricerca di felicità intesa come gioia, come pienezza di vita, come philedonos bios, come quindi una vita tendente al piacere, tendente al bello, Mimnermo in qualche modo si rende conto che c'è qualcosa che ostacola la ricerca di questo benessere per l'uomo. E che cos'è per lui che ostacola tutto questo? La vecchiaia. La vecchiaia per Mimnermo è la negazione della giovinezza, è la negazione della vita, è la negazione della passione. E quindi arriva a dire meglio vivere una vita piena di passione, piena di gioia e morire a 60 anni piuttosto che una vita lunga e vecchia. Gli uomini hanno ricevuto dagli dei un dono sciagurato, il dono della vecchiaia, e la sopportazione di questo dono in qualche modo li condanna a un'esistenza infelice. È qui che emerge una tematica che ci sarà centrale per il mondo greco. La tematica qual è? È quella del rapporto fra la felicità e la virtù, fra la felicità intesa proprio come pienezza di vita e soddisfazione e la virtù intesa come capacità di sperimentare una sapienza, una saggezza che sia in qualche modo superiore anche a quella che è l'istinto del momento. Mimnermo non ha dubbi e si schiera a favore del piacere, a favore di una vita seppur breve ma piena e intensa di passioni. Questa è la cifra stilistica, la cifra concettuale di quella che è la grande elegia di Mimnermo, quest'uomo che a partire dalla sua produzione lascerà un segno profondo e sarà ricordato proprio per il poeta che in qualche modo ce l'ha a morte con la vecchiaia come maledizione. Gli farà da risposta, da contraltare pochi anni dopo Solone, quando dirà che è meglio vivere una vita lunga, una vita piena di vecchiaia, una vita piena di saggezza, che una vita breve, fugace, piena di piaceri che poi passano. Sono le due grandi polarità attorno a cui oscilla il mondo greco, la ricerca di un piacere che riempia la vita e la ricerca di una saggezza che possa portare la vita da qualche parte. Come questa sintesi arriverà a un punto di equilibrio lo scopriremo qui, lo scopriremo a Storie nelle prossime puntate.